Calcio dopo il pari del Crotone a Latina in B, il weekend delle principali squadre calabresi si chiude con due vittorie, quelle di Cosenza e Catanzaro. I Silani regolano la Fidelissandria con un gol di corsi al 24esimo del primo tempo, subito dopo una traversa colpita da Arrighini. I giallorossi battono nettamente Lissia con tre reti realizzate nella ripresa, a firmarle Maita, Razzitti e Agodirin. Col pieno di punti all'ultima diandata prima della sosta natalizia, la classifica sorrida a entrambe.